Da questo momento il vescovo Michele Tomasi è pastore della Santa Chiesa di Treviso. Il momento più solenne e importante è questo. In un duomo raramente così gremito, il passaggio di consegne tra Monsignor Gardin e il nuovo vescovo di Treviso. Eppure non sarà il momento più ricordato nella domenica speciale della città. Perché la cifra di Monsignor Michele Tomasi è un'altra. È la cifra del sorriso e della simpatia, del protocollo rimaneggiato, degli abbracci e delle battute. Il Calmaggiore è diventato fiume di gente nella sua camminata in centro città e lui, Michele Tomasi da Bolzano, 54 anni, che scarta, corre, si ferma, torna indietro, parla con tutti. Così fin dal suo arrivo nella Marca di prima mattina. Le scene che i fedeli ricorderanno sono quelle di Pederobba. Buongiorno, salve. E là, mamma mia. Ecco, il secondo è stato di mano, salve, ciao! È stupendo, sono molto felice di essere qui e l'accoglienza, uno si prepara ma è completamente diverso, è stupendo. Obiadene. Piacere, ben trovato. Ho visto che è del 1965. Ah, siamo benissimo, grazie. O Postioma. Chi è che ha fatto la spia qua? Quanta energia ha lei, da questa mattina che sta correndo? Mi viene da fuori, io di mio sarei pigro. Sì? Sì. Beh, si trova in una diocesi che vedrà, la farà camminare. Cammineremo insieme. Grazie. Tante tappe, una significativa su tutte, la visita alla Caritas dove Don Davide Schiavon gli consegna le chiavi. Viene a trovarci spesso, la richiesta simbolica. La Caritas è il cuore stesso di Dio, l'enciclica di Papa Benedetto Deus Caritas est, Dio è carità. E quindi se Dio è Caritas, noi qui siamo in Dio e quindi credo che sia una tappa significativa e non solo l'inizio simbolico, insomma se i cristiani non amano non servono a niente. Tantissima gente per il vescovo che dopo aver incontrato i giovani a Madonna Granda, la camminata in centro e le parole alle istituzioni, entra tra gli applausi al Duomo e nella sua prima messa ritorna sul tema della fede da ritrovare, parole non a caso in un Veneto in cui la crisi di vocazione è forte. Mentre molta gente è rimasta fuori, segue la liturgia dal maxischermo. La simpatia che emana, che esprime questo vescovo è naturalmente da ammirare e da apprezzare. Speriamo che un buon inizio sia anche una buona continuazione. Ci dà un'ottima impressione, per noi è la prima volta che lo vediamo, quindi sicuramente sarà un vescovo moderno. A fine giornata il volto non è stanco ma sereno. L'augurio è l'augurio davvero che possiamo essere felici e gioiosi nella fede e che anche nelle difficoltà, anche nei problemi e nelle fatiche sappiamo che siamo amati e che il Signore non ci lascia mai da soli e ce lo diciamo gli uni gli altri. Ma l'ultima immagine migliore è quando non rinuncia alla battuta, nemmeno con addosso i simboli del suo nuovo ruolo. Ma mi tenete, Adesso mi tenete! Grazie! Carissimo! Ci vediamo!